L'argomento di cui tratto in questa poesia sono i cavernicoli. E non parlo dei primi uomini apparsi sulla terra milioni di anni fa, ma di quelli che vivono nel buio profondo dell'anima, di coloro che vivono d'istinto bestiale e che non hanno mai cercato la luce, e cioè quella che conduce all'amore e alla concordia umana. Quella luce che conduce alla sapienza e al rispetto dei principi fondamentali che dovrebbero distinguere l'uomo dalle bestie. Purtroppo oggi molti uomini sono rimasti allo stato primordiale e seppur non sono coperti da pellicce e non urlano brandendo le clavi, restano comunque dei cavernicoli. Ascoltate questa mia poesia. Il titolo è A Caverni Platone. Cerca saggezza ma non trova niente, un po' di luce, qualche volta uveca, sicuro non si arraggiano sapiente, almeno va cannanza e non so cieca. È quella che riceve il buon Platone, una vita senza luce è morte eterna, l'istinto umano affoga ogni passione, se l'animo non riesce in da caverna. L'uomo va in giampa canna rindo scura, a quando è comparuto un coppo mondo, non è capace buttando il rumore, e invece sa in cielo va più in fondo. Si sbatte come che non trova pace, accide figlia e mamma per potere, e vanitosa non si fa capace, che una virtù vale 1000 piaceri. La carne si consuma insieme all'ossa, ma l'anima rimane tale e quale, che sta caverna è futo come la fossa, ma chi può trovare luce è un immortale.